Siamo finalmente riusciti ad arrivare all'imbarco della nostra super mega nave Tirrenia dopo milioni di peripezie, non riesco a capire le indicazioni, però ce l'abbiamo fatta e la nave è spettacolare Cioè è tutta targata DC, non vedo l'ora di salire sulla nave perché non salgo su un traghetto da un sacchissimo di tempo E siamo finalmente arrivati nella nostra magica cabina che ha un armadio, i letti Sono super contenta e stasera ceniamo al ristorante Siamo alla mia parte preferita della serata, ovvero quella in cui si mangia E il ristorante è veramente un sacco bello Senti, adesso siamo in mare aperto e c'è un problema Ovvero? Non va il telefono Ah E quindi niente, siamo costretti a parlare Ma tu sei? E' arrivato l'antipasto, oh mio dio che fame Cin cin Proprio sull'antipasto, è il primo E siamo tipo, stiamo morendo E quindi adesso ci facciamo un giro della nave E volevamo andare al cinema ma ahimè è troppo tardi perché c'è anche il cinema Adesso siamo nella zona delle poltrone quindi non posso fare rumori Buongiorno Quanto è bello fare colazione con vista mare Ciao Tirrenia, grazie Ok, appena recuperato, guardate che figata di nave bellissima Poi c'è Robin di qua E adesso ci facciamo un girettino in ape fino a Stintino Ciao amici Ciao amici Ciao amici Ragazzi è un po' San Nicola E ho trovato lei Che è riconosciuta e mi ha anche offerto Questa che è una ricottella Ricottelle Fatte con la ricotta Specialità sarda Buone Sono arrivate le seadas E la mia è con lo zucchero Mentre quella di Joe è con il miele E' prima che ce le arruvino le fecole Ciao sta pranzo Adolgaro prima di proseguire per Bosa In questo mercato del pesce Dove il pesce pescato Te lo cucinano Tipo Papà fatta E ci hanno anche offerto il cassè Ma qua c'è una carina Questa è Molto Molto Come tutte le persone che vivono nelle isole Insomma Anche noi due sca... No non è vero Che farò che vi spiegare per fare Ma questa è una carina E qui è una carina E qui è una carina E qui è un'ottima E qui è un'ottima E niente, pismo! Stai facendo un video? Sì Amici gatti No